Abito di tessuto Credevi potrei trafugare gli averi di qualcun altro Chi è? E' Pacis E' qui Pacis Fantastico Di fondo Che è? Maia! Oh fa male Pacis Merda il calcio Tac No Ok Sono riuscito a fermarmi Sono riuscito a fermarmi Meno male E dai Non ti ammazzo Minchia lo so per uccidere Pacis Chi l'avrebbe detto Senza luce come me Come posso essermi sbagliato così? Ti avevo scambiato per un essere semi umano Un errore innocente ti assicuro Beh acqua passata ora che ci siamo chiariti Che ne dici di seppellire la ascia di guerra? Certo dai Genomo ragionevole E' questo che mi piace di te Io sono Pacis Pacis l'ha francato Senza luce Come te Ma dallo spirito libero Un nomade potremmo dire Attualmente quei soldati mi inconcedo Tramuttati in banditi mi pagano il rancio quotidiano E in cambio io Li introduco ai fondamenti Ma in tutta onestà Questa vita di saccheggio è terrificante Sinceramente sono pronto a ripulire corpo e spirito Potrei anche aprire un'attività onesta Quindi vedi di non sparire Intesi? Trafici e smerci sono alle porte? Torna presto Eh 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 Mi aspetto di rivederti nel prossimo futuro solo Trafici e smerci sono alle porte Non mi dici nient'altro? Tanto il vestito che t'ho preso Te lo non te lo rendo